Noi con i nostri editori Giovanni e Filippo Iannakopoulos hanno deciso di andare avanti, di non fare tagli, di non sacrificare gli organici, ed è stata una scelta, devo dire, molto coraggiosa, perché rischiavamo l'osso del collo. La scommessa era quella di andare avanti nonostante tutto, di arrivare fino a quando la situazione sarebbe migliorata, cosa che sta accadendo. Da 2 anni in diretta, raccontando la pandemia in tutte le sue sfaccettature sanitaria, economica, sociale, anche psicologica, questa è la missione del gruppo Media Nord-Est, ribadita dal direttore Luigi Baccialli: un'informazione libera e pluralista ma responsabile, perché con la salute non si scherza. Non si può essere imparziali quando c'è di mezzo la salute pubblica. Io ricordo che tanti di noi, tanti di voi hanno contratto il virus, e questo per aver lavorato on the road, per avere comunque continuato a intervistare le persone, a avvicinare i cittadini, a sentire la politica. E la scelta è stata quella di andare nella direzione delle vaccinazioni senza esitazioni fin dall'inizio. Ora la nuova fase con Media Nord-Est, pronta ancora una volta a fare la sua parte con rigore e aderenza al territorio. Abbiamo riscoperto anche le piccole cose, il darsi la mano. Insomma, abbiamo scoperto che cosa vuol dire la libertà, che è un sacro valore inalienabile di cui spesso ci dimentichiamo l'importanza, pensiamo che sia tutto dovuto. Invece arriva il virus e ci mette, e ti può mettere in riga e ti può far cambiare la vita, insomma.